quest'ora il primo bollettino del mattino sono 543 persone positive, delle quali solo 164 sono sintomatiche, quindi hanno bisogno di cure presso gli ospedali, e dei quali 41 in terapia intensiva, che è la parte che ci preoccupa di più. C'è una crescita graduale e non è esponenziale come magari si era previsto dalla letteratura scientifica, però non abbassiamo la guardia, c'è bisogno dell'aiuto di tutti i cittadini sul fronte ovviamente della osservare le norme igieniche, lavarsi spesso le mani, mantenere le distanze di almeno 1 metro quando si parla con le persone, e evitare i luoghi affollati. Queste sono 3 regole che ci aiutano ovviamente a limitare il contagio e a mettere in sicurezza le fasce deboli della popolazione, che sono gli anziani, che sono le persone con pluripatologie e con quadri clinici complessi, oppure gli immunodepressi. Pensi a bimbi che hanno avuto malattie importanti, che sono temporaneamente immunodepressi. Noi abbiamo l'obbligo, la responsabilità e anche un fatto di senso civico e di solidarietà di difendere queste persone.